Massiccio! Eccomi qua, eccomi là! Neve su piedi, pioggia su testa! Torgon è così enorme! Wow, wow, sempre camminare! Arriva Chip! Massiccio! Tale montagna, tale collina! Neve su piedi, pioggia su testa! Spero non cambierai mai! Massiccio! Tu sei come la tua montagna! Non so proprio cosa... Cosa... Cosa fare, Chip? Papà! Ciao, piccolino! Papà, grande come montagna e... Forte il doppio! Che memoria, Chip! Talia! Taliii! Chip! Ma quanto rumore fai! Ora mettiamo in moto queste pietre! Ci sono! Mettimi in moto! Il blu è il mio preferito tra tutti i colori! Blu come me! Solo molto molto diverso! Ah, ehi là! Ciao ragazzone! Wow, giù in fondo! Wow, wow! Guarda che vista! Wow, wow! Sono tantessimi gradini! Piccoli gradini per piccole gambe! Wow, ma che bel cielo! Che sono quei cosi bianchi nel cielo? Spike non è tipo mattiniero! Nonno! Ehi, Spike! Che... Che bello! Come me ma più grande! Uh! Altra cosa da scalare! Crescono talmente in fretta! Mm-mm-mm-mm! Seguitemi! Io vado! Sono Chip! Boom, boom, boom! Conosco la montagna! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh! Oh!